Amare la propria città significa conoscerla, difenderla, servirla. Catanzaro va soprattutto amata. In tutti questi anni ce ne siamo dimenticati e di questo amore di lei. Della sua bellezza innanzitutto. Abbiamo lasciato che essa venisse violata, offesa, deturpata, ma Catanzaro è ancora bellissima. E più bella la faremo diventare se dal luogo della memoria dei padri e della nostalgia la trasformeremo in forza per la costruzione del suo avvenire. Perché la politica e lo spazio in cui bellezza e progetto stanno insieme e i sogni dei ragazzi, anche quello mio di ieri, diventano realtà. Per questo io ho scelto di sostenere il sindaco che a questa Catanzaro di più rassomiglia e a questa idea di città darà il giusto apporto. E anch'io con lui.